Ciao amici e amiche del segno dei pesci, io sono Angela e questo è Exota Record ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 23 febbraio al 1 marzo. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e il link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo a vedere innanzitutto come andrà la vostra settimana, le vostre energie principali, i segni da cui da attenzionare, poi vedremo l'amore, il lavoro e le finanze. Come prima carta troviamo l'orso che ci parla di protezione e di coraggio e resistenza. Magari abbiamo sia la possibilità finalmente di aver maggior forza, aver anche maggiore energia da poter utilizzare nelle nostre cose, oppure potremmo avere a che fare con delle situazioni abbastanza sfidanti e allora quindi sappiamo già come gestirle, con chi possiamo avere a che fare e appunto soprattutto come affrontarlo. Nulla di difficile oppure eccessivamente ostico, sappiamo che dobbiamo impegnarci, magari c'è bisogno di proteggere se stessi, le proprie idee da qualcuno, da qualche situazione e quindi continuare a rimanere ben fermi nelle decisioni che sono state prese. Area di rinnovamento e di cambiamento probabilmente sì, visto che la o le cicogne effettivamente è una carta di movimento. Cambiamento inteso come nuovi incontri, nuove possibilità, anche notizie, novità in senso lato di vario genere e ha a che fare, visto col movimento, partenze, ritorni, trasferimenti, viaggi, eccetera. Qualcosa che può provenire da lontano? Assolutamente sì, magari una persona che non sentivate da un po' di tempo, oppure delle situazioni che forse si erano bloccate precedentemente e che si ha finalmente la possibilità di prenderle in considerazione. Una nuova fase di evoluzione e di crescita, soprattutto per il vostro stesso benessere. Bello l'albero perché ci parla di radicamento, ci parla di possibilità concrete, di riuscire ad analizzare finalmente alcune situazioni e di vedere in modo diverso le cose che abbiamo vissuto precedentemente e far sì che queste possano farci evolvere e crescere interiormente ed esteriormente e quindi finalmente questa bellissima energia molto forte, molto attiva da utilizzare. Ce l'avrete un po' per tutta la settimana, sia dal punto di vista fisico, diciamo quindi materiale per le questioni pratiche, sia per far evolvere anche voi stessi e dei progetti, dei propositi importanti. I segni zodiacali da attenzionare nella vostra settimana sono i segni di aria, principalmente, Gemelli, Bilancia e Acquario, e in effetti abbiamo anche quelli di terra, Toro, Vergine e Capricorno. E adesso procediamo con l'ambito amore. Allora abbiamo l'ambito amore, io ricordo che analizziamo principalmente coppia single, ma chi non dovesse essere interessato può comunque darci un'occhiata, un ascolto per vedere altre situazioni di amicizia, di famiglia. Vediamo cosa vogliono dirvi. Narciso. La prima cosa che viene in mente è ovvio, soprattutto per quelli che hanno a che fare con atteggiamenti e persone narcisiste, sono difficoltose, sono molto particolari da gestire. Però effettivamente questa carta non è estremamente negativa o non ha proprio a che fare con le persone narcisiste, ha a che fare con un animo volubile, con il voler magari in questo momento evitare certe situazioni, essere un po' più egoisti e quindi diciamo che
non si passa in concretezza di qualcosa, oppure anche negli atteggiamenti, troppa leggerezza, superficialità, oppure, giocare un po' sulle moine, sulla smanceria, sulle provocazioni. Quindi ecco, queste possono portare un po' di tensione, ma possono essere anche positive. Quindi se sapete di dover giocare di provocazione, di astuzia o di fare delle smancerie per ottenere alcune cose, allora è assolutamente lecito e possibile, quindi può avere quell'aspetto positivo. Se invece avete a che fare con situazioni di atteggiamenti ostici e quindi narcisistici, allora lì è un'altra faccenda, potrebbe essere molto più lunga da dire, sapete già di dover fare attenzione e gestire queste cose. Possono portare conflitto? Conflitto esteriore e interiore? Assolutamente sì. L'aggenziana è un ostacolo, è un imprevisto, è un colpo di scena, capito? Magari si sta in tranquillità e c'è un blocco, un bisticcio, un qualcosa di inaspettato. E la peonia effettivamente porta ancora quelle energie molto, molto, molto forti. Forse è proprio per questo che c'è l'orso a proteggere noi stessi, a cercare anche di proteggere le cose più care, forse quelle tensioni o quelle emozioni molto forti devono essere controllate e gestite per non trasformarsi in un orso e quindi mangiare, qualcuno nello specifico, ovviamente a livello metaforico. Quindi dipende, si vede che comunque è una settimana che può essere molto più positiva e costruttiva di quello che pensate, però alcuni atteggiamenti devono essere controllati e gestiti, nel miglior modo possibile. Per i single, ovviamente richiamo ai narcisisti, assolutamente sì, quindi sapete in che condizioni vi trovate e con chi avete a che fare, altrimenti può essere qualcosa di positivo, nel senso una nuova conoscenza, qualcuno anche che avete conosciuto da poco, potrebbe essere interessante. Magari vi sta tentando, vi sta provocando positivamente proprio per, tastare il terreno. Se voi non siete interessati, magari già sapete come intervenire, queste cose possono essere un po' fastidiose, oppure con la peonia potrebbe essere una trasgressione esaltante, come dice la carta, nel senso di concedersi quello strappo alla regola, quel qualcosa di particolare e che può essere anche un nuovo passaggio della vostra vita. Adesso andando a vedere le questioni più pratiche, qui abbiamo subito la fortuna che salta fuori come carta di successo, di cambiamento rapido, porta speranze che si possono realizzare, sia soluzioni di problemi, quindi anche di risolvere alcune problematiche, sia anche finalmente questo colpo di fortuna che, può aiutarvi. Aiuta sempre il colpo di fortuna, quindi sia nelle situazioni soprattutto nelle situazioni più complesse, ma soprattutto quando le cose funzionano nel verso giusto. Magari per altre, può aiutarvi una persona, cioè in quelle, strettamente difficili, ostiche, dove c'è bisogno di un professionista, dove c'è bisogno di consigli di una persona di fiducia, che può aiutarvi a sistemare qualcosa delle finanze, del lavoro, sistemare delle questioni anche a livello pratico. Si può rompere la macchina e c'è bisogno del professionista, c'è la stampante che non funziona più e allora quindi magari ecco, sapete già che potreste aver bisogno di una figura professionale e intercettare subito, dove potrebbe esserci questo bisogno, almeno vi preparate già prontamente. Bella la speranza, come vi dicevo, si vede anche dalle vostre stesse energie che apre a varie possibilità non solo di superare difficoltà e ostacoli, ma anche rinnovamento come nuovo equilibrio, serenità, finalmente un raggiungimento, una realizzazione, chiarimenti, situazioni positive nel proprio ambiente lavorativo e nuove aspirazioni. Questo molto utile per chi è in cerca di lavoro perché vuol dire che si stanno aprendo
delle proposte, degli inviti, degli incontri, dei colloqui che hanno, diciamo, buone opportunità di realizzazione. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!